Questa è una registrazione di LibriVox. Tutte le registrazioni di LibriVox sono di dominio pubblico. Per maggiori informazioni o per sapere come diventare volontario, visita il sito LibriVox.org. Registrato da Laura, Roma, nel novembre 2007. ESSER MORTA VORREI Di Saffo Esser morta vorrei veramente. Mi lasciava piangendo e tra molte cose mi disse Ehmè, è terribile ciò che proviamo. O Saffo, ti lascio non per mio volere. E a lei io rispondevo Va pure contenta, e di me serba il ricordo. Tu sai quanto t'amavo. Se non lo sai, ti voglio ricordare cose belle noi godevamo. Molte corone di viole e di rose e di crochi insieme Cingevi al capo accanto a me E intorno al collo morbido Molte collane intrecciate, fatte di fiori E tutto il corpo ti ungevi Di un guento profumato E di quello regale E su soffici letti saziavi il desiderio E non vi era danza, né sacra festa Da cui noi fossimo assenti Né bosco sacro Fine di Essere morta vorrei Di Saffo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti